I racconti di Masha Piccolini miei non vorrete mica mangiare queste torte di sabbia Scommetto che non sapete di che cosa sono fatte Adesso vi racconterò una bella favola Incredibile hanno risolto il puzzle E' un tricheco Buona festa della vongola Buona festa della vongola Incredibile hanno risolto il puzzle E' un pesce azzurro Ciao Frank Hai sbagliato il luogo Kelly non vive qui nel deserto